Mica che sorpasso all'interno C'è quello verde che è un fenomeno, guarda come si supera Vai verde, il quattro Guarda lì, è una bestia C'è il quattro che si sta mangiando tutti Aspetta, aspetta amore, questa è entusiasmante Non mi puoi vedere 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 Aspetta Non mi puoi vedere Non mi puoi vedere Non mi puoi vedere Guarda ce le dà anche a noi Questa di meno gioca C'è un po' di noi, o? Sì. Uuuuh, franche! ma il blu guida senza scarpe anche è vero fenomeno fenomeno ma la fa perfetta e le 4 guarda la guarda come prende sta cura la guarda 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 Questa è piena le tucce.